Mi dispiace, questo non l'ho visto! Hai detto che avevi visto tutto! Valeriano! Wow! Megaforte! Grazie a tutti! Grazie ai miei amici che sono stati dei mega interpreti! Ciao amici! Che bello che siete qui! Grazie ai miei amici che sono stati dei mega interpreti! Cosa ne dite di questi disegni? Non si prendono delle foto! Shhh! Barba, barba!